Come ci inerpicavamo per il sentiero scosceso che si snodava intorno al monte, vidi l'abbazia. Non mi stupirono di essa le mura che la cingevano da ogni lato, simili ad altre che vidi in tutto il mondo cristiano. Ma la mole di quello che poi apprese essere l'edificio. Era questa una costruzione ottagonale, che a distanza appariva come un tetragono, figura perfettissima che esprime la salvezza e l'imprendibilità della città di Dio, i cui lati meridionali si ergevano sul pianoro dell'abbazia, mentre quelli settentrionali sembravano crescere dalla falde stessa del monte, su cui si innervavano a strapiombo. Dico che in certi punti dal basso sembrava che la roccia si prolungasse verso il cielo, senza soluzione di tinta e di materia, e diventasse a un certo punto mastio e torione, opera di giganti che avessero gran familiarità e con la terra e con il cielo. Tre ordini di finestre dicevano il ritmo trino della sua sopraelevazione, così che ciò che era fisicamente quadrato sulla terra era spiritualmente triangolare nel cielo. Nell'appressarvici maggiormente si capiva che la forma quadrangolare generava a ciascuno dei suoi angoli un torione eptagonale, di cui 5 lati si propendevano all'esterno. 4 dunque degli 8 lati dell'ottagono maggiore, generando 4 eptagoni minori, che all'esterno si manifestavano come pentagoni. E non è chi non veda l'ammirevole concordia di tanti numeri santi, ciascuno rivelante un sottilissimo senso spirituale. 8 il numero della perfezione d'ogni tetragono, 4 il numero dei Vangeli, 5 il numero delle zone del mondo, dei continenti, 7 il numero dei doni dello Spirito Santo. Per la mole e per la forma l'edificio mi apparve come più tardi avrei visto nel sud della penisola italiana Castellursino o Castel del Monte, ma per la posizione inaccessibile era di quelli più tremendo e capace di generare timore nel viaggiatore che vi si avvicinasse a poco, e fortuna che, essendo una limpidissima mattinata invernale, la costruzione non mi apparve quale la si vede nei giorni di tempesta. Non dirò comunque che essa suggerisse sentimenti di giocondità. Io ne trassi spavento e un'inquietudine sottile. Dio sa che non erano fantasmi dell'animo mio immaturo e che rettamente interpretava indubitabili presagi iscritti nella pietra, sin dal giorno che i giganti vi posero mano e prima che la illusa volontà dei monaci ardisse consacrarla alla custodia della parola divina. Mentre i nostri muletti arrancavano per l'ultimo tornante della montagna, laddove il cammino principale si diramava a trivia, generando 2 sentieri laterali. Il mio maestro si arrestò per qualche tempo, guardandosi intorno ai lati della strada e sulla strada e sopra la strada, dove una serie di pini sempreverdi formava per un breve tratto un tetto naturale canuto di neve. Abbazia ricca, disse, all'abate piace apparire bene nelle pubbliche occasioni. Abituato com'ero a sentirlo fare le più singolari affermazioni, non lo interrogai, anche perché dopo un altro tratto di strada udimmo dei rumori e a una svolta apparve un agitato manipolo di monaci e di famiglie.
Uno di essi, come ci venne incontro con molta urbanità. Benvenuto, signora, disse, e non vi stupite se immagino chi siete, perché siamo stati avvertiti dalla vostra visita. Io sono Remicio, da Veragine, il cellario del monastero. E se voi siete, come credo, frate Guglielmo da Bascavilla, l'abate dovrà essere avvisato. Tu, ordinò rivolto a uno del seguito. Risale ad avvertire che il nostro visitatore sta per entrare nella cinta. Vi ringrazio, signor Cellario, rispose cordialmente il mio maestro. E tanto più apprezzo la vostra cortesia in quanto per salutarmi avete interrotto l'inseguimento. Ma non temete, il cavallo è passato di qua e si è diretto per il sentiero di destra. Non potrà andare molto lontano perché è arrivato al deposito dello strame, dovrà fermarsi. È troppo intelligente per buttarsi lungo il terreno scosceso. Quando l'avete visto? Domanda il cellare. Non l'abbiamo visto affatto, non è vero, Azzo? Disse Guglielmo, volgendosi verso di me con aria divertito. Ma se cercate Brunello, l'animale non può che essere là dove io ho detto. Il cellare esitò, guardò Guglielmo, poi il sentiero e infine domandò: Brunello, come sapete? Su via, disse Guglielmo, è evidente che state cercando Brunello, il cavallo preferito dall'abate. Il miglior galloppatore della vostra scuderia, è nero di pelo, alto 5 piedi. Dalla coda sontuosa, dallo zoccolo piccolo e rotondo, ma dal galoppo assai regolare. Capo minuto, orecchie sottili, ma occhi grandi, andate a destra, vi dico, e affrettatemi in ogni caso. Il cellare ebbe un momento di esitazione, poi fece un segno ai suoi e si gettò giù per il sentiero di destra, mentre i nostri muli riprendevano a salire. Mentre stavo per interrogare Guglielmo perché ero mosso dalla curiosità, egli mi fece cenno di attendere. E infatti pochi minuti dopo udimmo grida di giubilo e alla svolta del sentiero riapparvero monaci e famiglie riportando il cavallo per il morso. Ci passarono di fianco continuando a guardarci alquanto sbalorditi e ci precedettero verso l'abbazia. Credo anche che Guglielmo rallentasse il passo alla sua cavalcatura per permettere loro di raccontare quanto era accaduto. Infatti avevo avuto modo di accorgermi che il mio maestro, in tutto e per tutto uomo di altissima virtù, indulgeva al vizio della vanità quando si trattava di dar prova del suo acume e avendone già apprezzato le doti di sottile diplomatico, capì che voleva arrivare alla meta preceduto da una salda fama di uomo sapiente. E ora ditemi, alla fine non seppi trattenermi, come avete fatto a sapere? Mio Bonazzo, disse il maestro, è tutto il viaggio che ti insegna a riconoscere le tracce con cui il mondo ci parla come un grande libro. All'anno delle isole diceva che omnis mundi creatura, quasi liber et pictura, nobis est in speculum. E pensava alla inesausta riserva di simboli con cui Dio, attraverso le sue creature, ci parla della vita eterna. Ma l'universo è ancora più loquace di come pensava l'anno, e non solo, parla delle cose ultime, nel qual caso lo fa sempre in modo oscuro, ma anche di quelle prossime, e in questo è chiarissimo.